Ben fatto, docking! Colpito! Bersaglio a terra! Nemico a terra! Lancio una granata! Lancio una granata! Cazzo! C'è un nemico! Sulla testa! Lancio una granata! L'emico abbattuto! Adoro mi faccio un po' di costruzione, poliziali! Mi preparano per l'aiuto! L'emico abbattuto! Colpito! Grazie, dock! Ti diamo un favore! Attenzione! Mi hanno peccato! E con le due munizioni! Un nemico a terra! andiamo a ricaricare il mio abbatuto il mio abbatuto Sì, vabbè! Grazie a tutti.